...così ma è fatta, solo a fermare, eh, dritto, fatane. Piano, piano. Fatta, ferma bene, eh, fermalo bene. ...ha toccato. Sound, sound, si sta incagliando. Opla. Slowly, slowly, eh. Opla. E ora sta fermo lì, mi sapevo. Ok, sorry. Sì, opla, io devo stare a fermo. Fare a fermo, se a lei mi serve la mano, non fa spingere la manca, eh. Clearance to the port, one meter and a half. Stanno tornando indietro a motore però, no, trainati. Ok? E se fabs lażyna torta,